Giulio, c'è un motivo per cui siamo qui? C'è un volumio motivo per Ah, cui ecco, siamo quindi qui. ho detto una stupidaggine Mi viene subito. da fare questa riflessione. Sì. Tutti i prodotti che ci mandano, ivi comprese le Indiana Line Tesi 6, Sì. sono sempre rigorosamente neri, in una stanza che ha il pavimento nero e il mobile nero, e quindi Scompaiono. scompaiono. Va bene. Anche se però il volumio motivo è solo nero, quindi non Volume potevano- motivo, non c'era il problema della scelta, effettivamente. È il volumio che mancava, credo. Sì, esatto, Era il sì, volumio esatto. che mancava l'appello. Prodotto con un suo Con un suo interessante perché. Interessante perché nel quale tu hai ho smanacciato smanacciato sin un po', dall'inizio. sin dall'inizio. Bravo Giulio, Sì, bravo. sin Allora, dall'inizio. seguiteci, subscribe, campanella, a tra poco, ciao. Ciao. Ti chiederò, Sì. questo volumio motivo, Sì, ha motivo di esistere? qual è il suo motivo di esistere nell'ambito del catalogo di volumio che, ricordiamolo, c'è il volumio Rivo, che è uno streamer di rete senza DAC. Bravo, Poi c'è il guardiamo in volumio, camera, il però, volumio Integro, che è Esatto. l'amplificatore con la piattaforma di streaming e il DAC a bordo. Poi c'è il volumio primo, ha il DAC a bordo e lo streamer. Quindi sono 4 prodotti. Erano 3, sono diventati Di 4. Ok, questo è tanto tempo che è In gestazione. nelle intenzioni del caro Michelangelo Guariste, che salutiamo. Ciao Michelangelo. Ciao Michelangelo, cambiamo camera. Poi dopo varie vicissitudini ne hanno rallentato l'uscita, che finalmente è avvenuta con l'ultimo Monaco High-End, dove Volumio ha portato questo prodotto che finalmente è disponibile. Quindi provo a sintetizzare. Questa grazie. macchina nasce per l'utilizzatore che vuole usufruire di Volumio e di tutte le sue caratteristiche che abbiamo già detto tante volte, ma comunque è una piattaforma software particolarmente evoluta che consente di fare lo streaming da varie sorgenti online o da sorgenti interne sulla LAN di casa, che possono essere dei NAS oppure possono essere dei dischi locali. Sì. Ma contrariamente alle versioni precedenti, quindi io faccio riferimento a quella iniziale sul Raspberry, non ti richiede l'utilizzazione di un PC dedicato, perché questa macchina essa stessa alla fine è un PC dedicato con un display touch. Quindi voi siete in condizione di utilizzare Volumio addirittura con un DAC interno, quindi con questa macchina voi vi potreste limitare ad avere un amplificatore e delle casse, perché il DAC ce l'ha già dentro. O delle casse amplificate. O delle casse amplificate. Nel caso specifico, data la flessibilità di Volumio, noi lo abbiamo provato tanto con il DAC interno quanto con il DAC la scala MK2. È una volata dal pannello di settaggio software, gli si dice utilizza il tuo DAC interno oppure utilizza il tuo DAC esterno che c'è collegato. È ovvio che qui c'è il display che riporta tutte le informazioni, ma le comodità di Volumio non scompaiono, nel senso che c'è l'app, nel senso che si può collegare un display, nel senso che dal computer, semplicemente puntando l'indirizzo IP, si accede alla interfaccia esattamente come gli altri Volumio. Ora, diciamo che io ho un caso di utilizzazione abbastanza peculiare, che è mio fratello, assolutamente che salutiamo. Non diciamo utente esperto e non, cioè con poca familiarità con i device elettronici. Lui sta utilizzando un dispositivo Volumio, però mi ha sempre detto quanto sarebbe bello se ci fosse un display touch attaccato sopra. Eccolo. Dico, ma c'è il tablet? Sì, ma io preferirei una cosa che mi alzo dalla sedia, faccio clic clic. Esatto. Eccolo, è questo qui. È questo qui. Il che però non toglie che se lo vuoi utilizzare con il tablet, con il telefonino e quant'altro, lo puoi sempre fare. Quindi è un prodotto che va, secondo me, a coprire una interessante nicchia di mercato.
Tra l'altro l'oggetto è bellissimo dal punto di vista del design. Estetico. Estetico. E ha una particolarità che a te affascinerà tantissimo, Quale? che ha un amplificatore per cuffia molto evoluto Accidenti. e addirittura le uscite XLR, perché Le ho viste. esatto, sia uscite RCA che XLR, ma all'interno delle XLR ci sono anche jack 6,3 stereo. E quindi un'uscita fa cuffia a bassa impedenza e un'uscita fa cuffia ad alta impedenza. Quindi chi vuole utilizzare le cuffie vecchie, nuove, 32 ohm, 600 ohm, può farlo senza grossi problemi. So che non è un argomento di tuo particolare interesse, ma però siccome io sono particolarmente altruista, mi preoccupo del mondo dei cuffiofili. Tra l'altro tra poco cominceremo anche noi questo percorso. Vabbè, l'abbiamo detto 100 volte, non l'abbiamo sì, fatto. Però adesso ci siamo, non è che le cose si fanno così. Una cosa che mi ha molto invece colpito favorevolmente è la reattività di questa macchina. Questa macchina dallo stand-by all'accensione, schiacciando questo bel tastone rosso, ci mette un istante. Si accende il display, 1, 2, 3 ed è bella e partita. Questo è un fatto interessante. Altro fatto interessante, sempre in termini di utilizzabilità, è la reattività del touchscreen. Talvolta mi è capitato di avere questi touchscreen che tu tocchi e poi succede qualche cosa dopo qualche istante, trascini e succede qualche cosa dopo qualche istante. Qui è pam pam immediato. E questa è una gran bella cosa, specialmente facendo riferimento a quel tipo di utenza che magari si spazientisce perché non ottiene immediatamente il risultato. Certo. Per dire qualcosa di più, qualcosa oltre, mi rendo conto che uno dovrebbe fare una recensione di volumio, che magari esce fuori un po' dall'obiettivo di questa prova che stiamo facendo adesso. Però vi assicuro, per chi ha avuto modo di provare volumio, per chi lo conosce, questa è un'implementazione, secondo me, ottima, veramente ottima. Proprio una delle volte in cui ho utilizzato volumio al meglio delle sue capacità. Del resto non ci dimentichiamo che forse, non so quanti anni abbia, ma forse una quindicina d'anni ce l'ha. Volumio? Probabilmente. Non lo so, credo. Ha superato i 10 sicuramente. Diciamo, io avrei detto una decina d'anni, ma insomma comunque certo, è una piattaforma che oramai è in giro da tanto tempo, è stata ottimizzata in tutti i modi possibili e immaginabili. Mi piace tanto di volumio e anche mi piace come è implementata la possibilità di aggiungere i plugin, per cui questa cosa gli conferisce una flessibilità enorme. Pensate che in questo sistema da me gestito qui dentro abbiamo Roon, possiamo avere Squeezylight, possiamo avere HQ Player, possiamo avere UPnP DLNA. Sono tutti protocolli che questa macchina gestisce semplicemente abilitandoli sul suo pannello di controllo. Adesso stavamo ascoltando ad esempio sia in modalità UPnP DLNA da 2 NAS che stanno qui accanto con Minim Server, ma anche possiamo ascoltare con il server Roon che sta a 3 piani sopra. Esatto. La macchina è assolutamente trasparente, li ha visti immediatamente senza alcun problema. E vi assicuro, questa cosa non è scontata. No, per niente. Non è scontata per niente. Ed è una grande tranquillità anche per l'utente finale che non si ritrova bloccato e senza sapere che fare. Detto questo, poi mi pare di poter dire serenamente che l'assistenza che offre Volumio è un'eccellente assistenza. Allora, non sono particolarmente eccitato nello sventrare, sai perché? Perché so perfettamente quello che c'è dentro. Ma perché? Lo vogliamo dire perché? Perché diciamo che ho collaborato con Volumio e nel disegno della macchina, anche se poi l'ha fatta Dario Murgia, che è un progettista particolarmente capace. Salutiamo Dario Murgia. Che salutiamo, e quindi so di che cosa parliamo. Persona amabile con la quale siamo anche stati a cena. Siamo stati anche a cena, sì. Va bene, quindi passiamo a vedere che c'è dentro. Per me è una sorpresa, io non l'ho visto cosa c'è dentro, quindi sono interessato. A tra poco, ciao. Cari amici Films, vedete tra poco lo sventramento del volumio emotivo e lo vedrete solo con me, perché purtroppo io e Giulio, come
poi avrò modo di dire tra poco, abbiamo sbagliato, ci siamo sbagliati a girare lo sventramento, invece di girare uno sventramento abbiamo fatto 2 fotografie e quindi adesso sono costretto a girarlo da solo. Spero vi piaccia. Cari amici Films, ecco lo sventramento del volumio motivo. Sono solo, Giulio non c'è. La verità è che abbiamo fatto un errore durante lo sventramento girato insieme, quindi lo devo girare da solo. Allora, cominciamo a vedere subito le uscite analogiche, anzi, partiamo dall'alimentatore lineare, Linear PSU. Ecco qua. Dario Murgia, che è il progettista e che si è anche firmato, come potete vedere, sul circuito stampato, ha pensato bene di fare prima una sezione di filtraggio che è qui sull'ingresso del 9 volt, una sezione che passa l'alimentazione a 6 volt perfettamente purificati. Da questi 6 volt perfettamente purificati, poi c'è questo alimentatore lineare che serve per sfioccare le varie tensioni che vanno a tutte le sezioni, quindi sezioni analogiche e sezione digitale. Sezione analogica, eccola qua, che è una sezione stereo bilanciata con 4 volt di uscita sull'XLR o 2 volt sull'RCA. È fatta a elementi completamente discreti. Vedete quei relè che stanno sull'uscita? Quei relè servono per evitare l'effetto bump quando si accende il prodotto e quando si passa da una risoluzione all'altra. Sezione DAC con le SS 9038, quindi 384 kHz, 32 bit, il DSD credo sì, fino a 256. Poi c'è questo sistema di reclocking. Il sistema di reclocking è sviluppato insieme con Amanero, il famoso produttore italiano, tra l'altro, di interfacce USB, e quindi in questo caso una tecnologia proprietaria sviluppata con Volumio insieme con Amanero fanno sia il reclocking sia l'interfaccia USB e sia poi il passaggio di tutte le frequenze da e verso risoluzioni diverse. Uscite coassiali e ottiche, eccole qua. Questa è l'I2S su HDMI, poi c'è l'ottico e il coassiale e poi c'è l'USB che invece dopo vi giro il pannello posteriore, viene fatto sotto l'Ethernet con questo chip che serve da isolatore galvanico che c'è anche qui, vedete, ed è addirittura un isolatore galvanico della Murata. Qua c'è il classico Raspberry, eccolo qua, sicuramente lo riconoscerete dal chipset. Questa è il flat cable del display, questo è il flat cable del touch del display, e qui invece c'è l'antenna, ed è un'antenna che finisce sul Raspberry e che fa sia il wifi che il Bluetooth. Cosa molto molto interessante sono poi le uscite cuffie fatte con un chip della Texas che è il TPA 6120 A2, che è un chip di altissima qualità. In questo caso viene implementato in un modo estremamente interessante, perché una uscita cuffia è per cuffie ad alta impedenza e una uscita cuffia è per cuffie a bassa impedenza, perché il chip stesso permette questi due tipi diversi di uscite. In questo modo chiunque sarà in grado di poter interfacciare la cuffia che meglio crede e provare un jack o l'altro per vedere l'effetto che fa e qual è l'ascolto che gli piace di più. Ultima cosa, adesso inquadro il pannello posteriore, anche se questo pannello posteriore è di una demo unit, ok? E quindi nel pannello definitivo c'è scritto headphone out, bassa impedenza ed alta impedenza, ma tutto il resto è identico. Potete notare, come abbiamo già detto, uscite RCA, XLR,
questo è il foro per il jack a 6,3, quindi questo è un attacco di tipo professionale, ottico coassiale, I2S, network, le due USB e l'alimentazione. Credo di aver detto tutto, caro Dario, se ho dimenticato qualcosa mi perdonerai e io saluto molto affettuosamente i miei follower. Ciao ciao ragazzi, spero vi sia piaciuto. Sì, Sì. sì, quella. Dunque, al di là della prestazione in termini puramente sonici, a me questo apparecchio ha decisamente affascinato. È proprio un apparecchio intelligente. Come posso dire? Io ho da tanti anni ormai eh, mi sono dedicato a questa faccenda del computer audio, che io mi intestardisco a chiamare computer audio, a dispetto di tutti quelli che dicono la musica liquida. La musica liquida secondo me è un'espressione totalmente fuorviante e che ha poco significato. Computer audio significa che tu utilizzi per l'ascolto un computer nelle sue varie declinazioni. E come dicevo in apertura, la strada è stata parecchio tormentata, lunga, accidentata, con esperimenti fatti su tante piattaforme, x86, Raspberry e quant'altro, rendendomi conto che via via che trovavo qualche cosa che funzionava, sì, funzionava, mi entusiasmavo perché funzionava, poi mi entusiasmavo ancora di più se funzionava bene. Però il retropensiero che io avevo era sempre: ma quanto è utilizzabile questa roba da mio fratello? Da chiunque non sia un appassionato, uno smanettone, un nerd? E la risposta era sempre poco, perché erano tutti apparecchi che richiedevano un certo grado di dimestichezza con questo tipo di tematiche. Questo volumio io l'ho trovato per certi aspetti quasi commovente, perché ci ho ritrovato dentro il volumio che conosco, ma questa volta declinato in una modalità talmente evoluta, talmente matura, talmente semplice, che sono sicuro che chiunque lo può utilizzare. E questo secondo me è un passaggio, la testimonianza di un percorso durato tanti anni, difficile, che ha richiesto impegno e che però è stato secondo me coronato da successo. Bravo, anche perché devo dire una cosa, caro Giulio, che siccome a casa come si dice, a casa dell'impiccato le corde non sono mai buone, no? Quando spesso capita, vengo qui e magari c'è qualcosa di tuo informatico che non funziona, perché poi qui sperimentiamo di tutto. Certo. Quindi sperimentando di tutto capita sovente che schiacciamo play e per miracolo magari va avanti l'indicatore ma non si No, sente non si niente, sente niente. o l'indicatore non va avanti per niente, o c'è scritto che il device è montato ma il device in realtà non va. Quindi c'è tutta una serie di problematiche legate alla, fammi usare il tuo stesso termine, alla computer audio, che invece questo prodotto volumio e i prodotti volumio in generale risolvono totalmente e quindi mettono in grado chiunque di poter facilmente far funzionare il prodotto. Questo motivo in particolare, essendo anche touch, è veramente a prova di qualsiasi persona abbia un minimo, perché poi oramai un minimo grazie allo smartphone di dimestichezza ce la devi avere per forza. Andiamo poi al prodotto in sé. Al prodotto in sé. Ok? Dunque, la flessibilità del prodotto, secondo me, l'ho detto in apertura, è data dal fatto che, e qui lo vediamo, ci sono delle uscite linea analogiche. Quindi questo apparecchio, come dicono gli anglosassoni, out of the box, cioè tirato fuori dalla scatola, è in grado di suonare direttamente. Perché? Perché monta un DAC a bordo, 9038 Q2M della Sabre. complimenti, che funziona, che fa
assolutamente per bene il suo lavoro. Funziona il più bel DAC del mondo? Pure questo va riparametrizzato a seconda delle caratteristiche della macchina. Noi ci intestardiamo più per verificarne il funzionamento che per avere un riscontro sulla qualità audio a fare la prova con la scala MK2, che è il DAC residente che c'è qua sopra, piuttosto che con il playback MPD8 che sta su di sopra. È chiaro che quelli sono due DAC stand-alone, dedicati, di fascia alta, e anche in questo caso la scala MK2 ha dato una prestazione superiore, ma non potrebbe essere diversamente. Anche perché il prezzo di questo credo sia, non mi ricordo se 1.200, 1.300, 1.200, lo vedete in sovraimpressione, ma non è assolutamente paragonabile quella scala che ne costa 7. 7 più o meno. Ecco. Quindi, però la cosa intelligente secondo me qual è? Che questa macchina è una eccellente e semplicissima piattaforma di streaming, che quindi può essere in questa maniera upgradata in un futuro. Se un domani decidi che vuoi accedere ad una qualità superiore, compri un DAC superiore e smetti di utilizzare il DAC che sta qua dentro. Quindi questa te la tieni anche in virtù della sua aggiornabilità, e da questo punto di vista Volumio è molto brava a tenere costantemente aggiornato, sviluppato il suo sistema operativo, e poi cambi il DAC con uno di prestazioni superiori, che sarà messo in condizione di lavorare sicuramente al meglio. Ma poi ci sono anche le due uscite cuffie che a te piacciono poco, ma che invece io ho avuto modo di testare a lungo, facendo parte poi di un disegno più ampio con Volumio, e devo dire che le uscite cuffie sono notevoli, hanno un chipset molto importante. Abbiamo visto nello sventramento poi come tutte le alimentazioni siano fatte in un certo modo, in modo da cercare di farlo suonare al meglio possibile, e quindi io credo che da una macchina del genere più di questo è veramente impossibile poter chiedere. Dal punto di vista dell'ascolto, dei parametri di ascolto, sì. A me piace molto. È un suono un po' asettico, un po' molto asciutto, molto... Qui tu ti stai riferendo all'ascolto con il suo DAC, quindi interno, alle uscite sì. linea. Sì. Esatto, tra l'altro questo è una configurazione totalmente bilanciata. È una cosa che non ci siamo dimenticati di dire, è che c'è anche un'uscita I2S su HDMI. Sì, e questa cosa dell'I2S su HDMI è interessante perché anche Volumio, via software, è in grado di gestire la piedinatura del quadro S, quindi avete la piedinatura PS Audio o l'altro tipo di piedinatura, in modo tale da avere la possibilità di interfacciarlo ad un DAC esterno via il quadro S nella maniera opportuna per poterlo far funzionare. E questo poi fa capire quanto poi la filosofia di Volumio sia: se vuoi usare il DAC interno ti do un ottimo DAC con un ottimo circuito di linea, ma se vuoi usare un DAC esterno ti do tutte le possibilità o quasi di collegamento, perché abbiamo ottico, coassiale e I2S, manca la ESEBU, ma del resto non ci sarebbe spazio sul pannello posteriore, visto che ci sono le uscite XLR. Quindi torniamo a... uscite XLR che peraltro sono anche questo un bonus mica male, no, perché certo. Comunque se hai un amplificatore in grado di accettare di avere gli ingressi XLR, quindi un amplificatore bilanciato, e avere questo tipo di possibilità è importante. Non solo, ma perché è ancora più importante? Perché essendo questo un prodotto desktop, si può pensare di installarlo anche relativamente distante rispetto all'amplificatore e avere un collegamento in XLR, che ricordo essere molto importante perché è stato sviluppato in ambito professionale per utilizzare lunghezze di decine di metri di cavo senza che ci sia nessuna interferenza. Quindi questo può essere posizionato anche relativamente distante da dove è posizionato l'amplificatore, o perché no le casse amplificate, certo, senza che ci sia nessun problema di interferenza. Quindi il suono asciutto, un suono un po' asettico, con un basso corposo, un basso
potente granitico a cui però in gamma medio-alta manca un pochino di magia. Ecco, se questo posso... Sì, sì, sì. Allora, a me francamente quello che ha interessato maggiormente e che ritengo che sia un aspetto importante è aver riconosciuto la, come posso dire, impronta sonica dell'Acqua alla Scala una volta che gli è stato collegato. Mi spiego, questo significa che la piattaforma del suo non ci mette. L'Acqua alla Scala, che lo conosco come le mie tasche perché sta qui da 7 anni, 8 anni, una volta collegato a questo volumio l'ho sentito e l'ho riconosciuto immediatamente. Quindi al di là delle giuste osservazioni fatte da Giancarlo rispetto all'uscita linea con il suo DAC, l'uscita analogica, quindi verso il DAC esterno, è un'uscita pulitissima che nulla ha tolto o nulla ha aggiunto alla performance che io mi aspettavo dal mio DAC di riferimento. Quindi da questo punto di vista, forse io devo dire in questo momento l'esperimento non l'ho fatto e potrebbe trarre beneficio, ma questo magari me lo puoi pure dire tu, Sì. da un alimentatore esterno lineare. senza dubbio, sì. Esatto. Che non è ancora nella roadmap di volumi, anche se io glielo dico tutti i giorni, Sì. che potrebbero fare un alimentatore lineare, ma lo potete comprare anche su AliExpress oppure, anche se è un competitor di volumio, potete, e non più che competitor, potete utilizzare gli alimentatori di alta gamma della IFI, perché c'è un... Ma pure quelli della S-Booster, dell'olandese S-Booster, esatto. quelli sono fantastici. Oppure potete chiedermelo a me, che ve ne faccio uno con le polarità invertite e vi faccio scoppiare tutto quanto. Guardate, è bravissimo Giulio. Io sono bravissimo. Questo, Sì, sì, sì. L'unica cosa che non abbiamo detto, caro Giulio, Sì? è che questo pulsantone rosso Sì. non permette solo l'accensione con LED sotto, ma permette la regolazione del volume. Questo non lo abbiamo detto. Del volumio. Io questo, del volumio. Io questo penso che non l'avevo neanche capito. Esatto, questo permette la regolazione del volume. Quindi si gira. È un encoder rotativo. Esattamente. Ma è Quindi non fantastico. solo accendi e spegni, ma serve anche per regolare il volume. Bellissimo. Apparecchio Veramente che bello. proprio... Sì, veramente bello, bravi, molto Sapete bravi. cosa? Me lo immagino in soggiorno, accanto al tavolo, al tavolino basso vicino a dove uno ascolta, con l'impianto davanti, magari Esatto. distante, e tu c'hai questo, chiamiamolo tablet stanziale, Esatto. che non ce l'hai sulle gambe, sul divano che ti casca, Ce l'hai lì. c'hai lì, quindi è bello solido, bello corposo, sta lì, fa tutto quello che deve fare, collegato con una coppia di cavi bilanciati che possono quindi essere lunghi, passare ovunque, dietro il divano, dietro la libreria e arrivare all'impianto, ed è una sciccheria assoluta. Perfetto. Un bottone on off, alza, abbassa il volume, navighi con... fantastico, bello. proprio bello. Allora, subscribe, campanella, social, oggi abbiamo LinkedIn, Facebook e Instagram, ok? Quindi, e il sito, quindi per cortesia seguiteci perché noi siamo tanto seguiti su YouTube, adesso va sempre meglio, ma pochino sui social, quindi vi chiederemmo la cortesia Di diffondere il verbo. Ok? Ciao ciao.